Questa è la Challenge Linguistica No, ci sono ricordi passati Tu è la mia migliore amica, non lo so Io il francese non lo so troppo, cioè Spagnolo Spagnolo invece Tu sei la mia grande amica Tu sei la mia migliore amica Tu eres la Tu es la mia migliore amica Mi veniva in mente sul francese Tu sei la mia migliore amica Tu eres la mia migliore amica Femminile non so come si dica Tu sei la migliore amica Oh, io sto gioco Come diventare grandi nonostante i genitori Dal 24 novembre al cinema